2, 1, go! Mel's kick registered with a stunning 770 pounds of force. It's the height. Allora, eccoci qua, amici della Muay Thai. Allora, mi avete chiesto di parlare di un argomento tecnico, quindi del calcio medio. Cioè, io ho scelto il calcio medio perché il calcio medio è la base della Muay Thai, quindi quello che vedo spesso di gente che mi arriva qua è che magari hanno un'idea vaga di quella che è la Muay Thai, ma sul calcio medio ci sono delle grosse lacune. La prima cosa che è importante considerare quando si analizza il calcio medio e si lavora sul calcio medio è innanzitutto l'efficacia. Quindi il calcio medio deve essere efficace, deve avere una potenza che quando arriva a bersaglio deve avere una potenza tale che deve essere paragonata a quella di un impatto di una mazza da baseball. Quindi cosa voglio dire? Questo è il primo punto. Il secondo punto è il calcio medio deve arrivare, perché se anche ha una potenza uguale o superiore a quella di una mazza un colpo con una mazza da baseball, se non arriva è un calcio medio forte a vuoto, quindi è niente, esattamente niente. Allora, partendo da questi due presupposti, vedremo che esercizi si possono fare e quali sono i calci medi che possono avere una potenza importante, come possono avere una potenza importante, e poi parleremo anche del fatto di come si lavora per fare in modo che questi calci medi arrivino a bersaglio, che è il secondo punto. Io ho dato anche un'occhiata ai video che ci sono sul web, su YouTube, e onestamente, a parte il fatto che ho visto tanti questi soliti ragazzini che fanno alzare il piede, abbassare, non fare questo, i 5 errori, 6 errori. Ecco, questo è un altro punto importante che voglio affrontare. A me sembrano tutte una serie di minchiate e vi dico perché. Stando tanti anni in Thailandia, vedendo tanti atleti thailandesi anche forti, mi sono accorto, con sorpresa, con grande sorpresa a volte, che la mia idea di calcio medio ideale, che per esempio è quello di Buakaw, a me piace tanto il calcio, lo stile che ha Buakaw nel calcio medio, ma mi sono accorto che ci sono tanti atleti fortissimi, thailandesi fortissimi, che però non hanno un calcio tecnicamente perfetto, hanno tanti difetti, ma quindi perché dico questo? Quindi fare della tecnica, essere dei maniaci della tecnica, seppure è una cosa che mi piace moltissimo, mi piace che ci sia un atleta bello da vedere, vuol dire limitare le informazioni che si danno a chi deve imparare e quindi far perdere di vista l'obiettivo principale. Innanzitutto, quando io ho un ragazzo a cui devo dare dei consigli, che mi è capitato che mi chiede dei consigli e che quindi è disponibile ad ascoltarli, io innanzitutto voglio vedere come calcia, chiedo all'allenatore che forza ha il suo calcio e poi in sparring vedere che timing e come gestisce le distanze per fare in modo di capire quando e se può arrivare quel calcio a segno, perché a seconda di quando arriva, nel momento in cui arriva, può essere più o meno efficace. Ho visto quindi con mia sorpresa che tanti thailandesi hanno una tecnica imperfetta dal punto di vista estetico, quindi della perfezione dell'esecuzione del calcio, ma è molto efficace e quindi mi sono detto in che cosa bisogna concentrarsi? Bisogna concentrarsi sull'efficacia, e l'efficacia è che il calcio faccia danno all'avversario e quindi per far danno all'avversario che arrivi a segno, quindi che arrivi a bersaglio, primo, e secondo che faccia danno all'avversario. Poi se riesco a portare un calcio che arriva tanto a segno e fa magari meno danno, sono contento ugualmente, perché lavoro sui punti e quindi qui entriamo in un ambito di tattica, di strategia, per cui ecco, questo
questo per dirvi che è molto difficile fare dei video tecnici. Io quindi diffido di questi video tecnici che ci sono su YouTube, anzi vi invito a prenderli sempre molto con le pinze, perché spesso vi inducono vi portano sulla strada sbagliata, non perché magari la tecnica che mi insegnano è sbagliata, ma perché prima potrebbe essere giusta per loro, se sono degli atleti di alto livello che la fanno vedere, se poi sono dei qualsiasi, magari non anche no, magari anche sì, chi lo sa, ma non è questo, perché vi distoglie dall'obiettivo primario, che è: il mio calcio deve arrivare e deve essere forte all'impatto, cioè deve essere forte, quindi quando arriva. Poi sul fatto che ci sono diversi modi di calciare, ho già fatto dei video, quindi andatevi a riguardare il calcio della kickboxing, il calcio della Muay Thai, ma anche qui non è detto che se un ragazzo ha un calcio con il culo arretrato e quindi non esplode col bacino, dopo vedremo nel dettaglio la parte, non è detto che questo sia sempre da correggere, perché può darsi che per la sua impostazione, per l'esperienza che ha, per l'età che ha, per quanti match gli restano, per l'altezza che ha in base alla sua categoria, quindi magari è un ragazzo che prevalentemente usa i pugni e i low kick, e quindi magari sì, porterà anche i calci medi, ma quindi non è detto, cioè non bisogna prendere un tutorial o prendere una tecnica e applicarla a chiunque nella stessa maniera, perché in questo sport il segreto è proprio di riuscire, un coach deve essere bravo, voi coach siete bravi se riuscite a fare un abito su misura per ogni vostro cliente, quindi per ogni vostro atleta. Quindi si parte dall'atleta, quindi ogni tecnica, ogni esercizio, ogni allenamento non parte da si fa così e tu che mi guardi, si parte da tu chi sei, cosa fai, cosa devi fare, qual è il tuo obiettivo. Quindi devi fare l'amatoriale, fare il pro, sei basso, sei alto, devi combattere in una categoria dove c'è gente più alta, più bassa, e poi si perfeziona il calcio in base a quello. Quindi, fatta questa premessa, che per me è doverosa, perché se avessi iniziato il video dicendo il calcio devi alzare il piede, spostare il bacino e tutto, avrei fatto un video dei tanti che a mio avviso sì, possono dare un'idea, ma possono creare anche dei grossi problemi. Prima di tutto bisogna partire dalla persona, e quindi adesso veniamo anche alla parte pratica, e partire dal fatto se il calcio è potente, perché al PAO o al sacco potete vedere se il calcio è potente, quindi lì magari fare delle correzioni sulla parte tecnica per fare in modo che sia più potente. E poi, ripeto, nello sparring, ma anche ai PAO, se avete un allenatore bravo che sa muovere le distanze, capite, guardando il ragazzo con l'allenatore, o se siete voi l'allenatore che gli tenete i PAO, guardando riuscite a capire se ha le distanze giuste per portare il calcio a segno, che è la cosa principale. Allora, ancora una cosa, ho detto prima, voglio terminare perché ho lasciato l'argomento forse non ancora chiaro al 100%. Ho detto che ho visto tantissimi, ma anche campioni, non voglio dire i nomi, perché anche campioni che sono venuti, con cui mi sono allenato, o che sono venuti qua come allenatori e quindi hanno fatto vedere ai ragazzi, ho notato con sorpresa, appunto dicevo prima, che magari non hanno un calcio tecnicamente perfetto, magari non o tralasciano qualcosa nella difesa, non coprono bene quando hanno delle imperfezioni, però è indubbio, vista la loro carriera e i loro successi sul ring, che sono l'unica cosa che conta in questo sport, il risultato sul ring è quello che è l'unico giudice in questo sport. E quindi ho detto, beh, allora ho imparato e ho detto, è quello che vi cerco di trasferire oggi, che non sempre correggere una tecnica imperfetta può portare poi dei risultati sul ring positivi. Cosa voglio dire? Voglio dire che se un ragazzo per anni ha calciato in una maniera e comunque l'allenatore che tiene i PAO mi dice che ha un calcio forte, e quando fa sparring o comunque quando lo portate a combattere con quel calcio trova delle soluzioni per arrivare
a fare danni all'avversario, quindi a vincere il match, vuol dire che quel calcio va bene, cioè non è detto che magari debba essere perfezionato, anzi rischiate, perfezionando il calcio, quindi modificando la tecnica secondo quello che sono i canoni estetici poi del calcio, rischiate magari di perdere in potenza e quindi in efficacia, perché quello che a noi interessa è l'efficacia. Certo che se stiamo parlando di bambini, allora il discorso è diverso. Se stiamo parlando di bambini, di principianti, dove tutto è da fare, beh, allora lì il discorso è diverso. Quindi quando si guardano quei tutorial dove dicono come fare il calcio, eccetera, se siete uno che non ha mai fatto niente, ci può stare, perché da lì potete magari, ma se avete già la vostra base di calcio, innanzitutto bisogna partire da lì e capire se questo calcio è efficace, quindi magari non vi sforzate di fare dei cambiamenti se non sono necessari. Per capire se sono necessari dovete avere di fronte una persona competente che analizza il vostro calcio, l'efficacia, il timing, la distanza a cui lo portate, quindi il risultato finale. Se il calcio è efficace bisogna migliorarlo nel senso del vostro stile di calcio, e quindi non cambiandovi né stile, neanche magari perfezionando, perché a volte magari il fatto, per esempio, ho fatto prima l'esempio, il fatto di non essere ben coperti però fa sì che mettendo le mani male, quindi non sono ben coperto, anziché ci sono diversi thailandesi, li vedete, no? Io mi ricordo il KO di Pampayak con sempre con quel brasiliano che si chiama come uno yogurt, non mi ricordo mai il nome, perché Mancino calcia forte, però non mette la mano a copertura bene, quindi ha preso un gancio d'incontro. Però il fatto che lui non metta la mano bene, se tu lo correggi, se un allenatore si mette a correggere un atleta di quel tipo che ha 300 match, che ha quel calcio forte, probabilmente magari perde in potenza o perde in timing, quindi perde in efficacia. Quindi voglio dire, bisogna sempre, ecco, quel modo di mettere le mani probabilmente lo aiuta nell'equilibrio e fa sì che il suo calcio sia molto esplosivo. Quindi, avendolo ormai provato all'infinito, si è costruita una struttura mentale e fisica per cui quel calcio è efficace così. Se provi a fare delle modifiche, magari rischi che intanto che non ci riesci, perché loro faranno modifiche dopo tanti danni così, ma poi comunque magari puoi rischiare anche di fare dei danni. Comunque veniamo alla parte tecnica, spero con questo esempio vi avrei fatto capire. Adesso veniamo alla parte tecnica, perché effettivamente è importante capirla ed è importante vedere se ci sono degli errori e migliorarli, ma migliorateli solo se il vostro calcio non lo considerate abbastanza efficace. Lasciate stare se il calcio è efficace, ma se la parte estetica la vedete diversa in alcuni video che vi trovate su YouTube, o comunque nel calcio che vi farò vedere io oggi con l'aiuto di Desiree, lasciate stare, perché quello che conta, ripeto, partite sempre da lì. Il calcio arriva bene, è efficace, fa male, benissimo, perfetto, non c'è niente, c'è da perfezionare quello che sapete fare. Se il calcio non arriva, o quando arriva non è efficace, fa giacati, fa il solletico, allora sì, è sicuramente da migliorare. Il calcio deve arrivare a segno e deve avere la forza di una mazza da baseball. Adesso veniamo alla parte tecnica. Nặng mày. Lén, nặng. Ui. Allora, quello che avete visto è il calcio di Desiree, calcio medio, destro, e quello che chiedevo a questo personaggio qua, a Mu, gli ho chiesto se era pesante, se arrivava il calcio lo sentiva pesante, che era la cosa. Poi lui ha fatto la scenetta, ha fatto finta di muoversi. Questo è il primo test che si fa per vedere se il calcio arriva bene, questo arrivava bene, e se è forte quando arriva, quindi se ha potenza il calcio quando arriva, perché
magari si sente lo stesso rumore, no? Però l'allenatore sente se ha forza o no, lo sente sul pao. Poi un'altra cosa che consiglio a chi tiene i colpitori, quindi chi tiene i pao, come fanno i thailandesi, qualcuno non capisce, loro spingono sul pao quando calci, dici ma perché spingi contro il calcio? Sembra quasi che ti faccia magari del male, ed è proprio quello il fine. Loro spingono perché se spingono contro il calcio tu sei obbligato a calciare forte, perché se non calci forte ti fa male col pao. Quindi quando vedono che non calci forte, loro ti sbattono il pao contro la tibia per fare in modo che tu calci forte. Adesso vediamo anche perché la parte tecnica legata al calcio di Desi. L'avete visto già in un altro video, il fatto che si muove il corpo, cioè il calcio non ha niente a che vedere col calcio del pallone, quindi il movimento della gamba. Il calcio è portato sempre dalla parte dal core, dalla parte del centrale del corpo, quindi è portato con la forza di addominali, di glutei e i muscoli della schiena, i muscoli lombari. Quindi è tutto legato alla parte centrale del corpo. Le gambe rimangono all'impatto, devono essere dure e dritte come la mazza da baseball è dura quando arriva all'impatto, perché più sono rigide quando arrivano all'impatto e più la potenza che esprime è alta. Quindi questo fa sì che l'articolazione della gamba, per chi arriva dal karate, da altri sport dove si usa il calcio muovendo l'articolazione della gamba, questa dovete completamente dimenticarvelo. Lo so che sono cose basilari, ma proprio perché è un video basilare parliamo anche di questo. Come si fa a lavorare sulla parte facendo arrivare il calcio sulla, ecco, come i thailandesi dicono kick inside, calciando dentro. Adesso lo vediamo un attimo. Vai. Vedete che il suo bacino è avanti rispetto al calcio, il culo è avanti rispetto alla tibia. Questo è il fatto di calciare dentro. Quindi l'obiettivo qual è del calcio dentro? È di arrivare sulle costole. E poi prima parlavamo del tempo giusto. Per esempio in un avversario che avanza portando magari i pugni, e arrivare sullo stomaco, sulle costole, sullo stomaco, proprio quando sta respirando. Quindi trovare il tempo giusto, trovare gli spazi giusti per arrivare dentro, col calcio dentro, quando lui sta respirando, per esempio per portare i pugni, fa sì che il calcio abbia un'efficacia maggiore. Ora guardiamo anche per esempio il piede d'appoggio. Vedete, lei ha il piede d'appoggio fuori perché per la rotazione alza il piede d'appoggio. Quindi innanzitutto questo vi salvaguardia il ginocchio, perché se girate su tutto il piede la leva che fate, quindi l'attrito che fate, si va a scaricare di più sul ginocchio e dopo un po' vi partono le ginocchia. Ma il calcio non può essere veloce perché la base d'appoggio è troppo larga se vi appoggiate su tutto il piede. Questo però, adesso vi dico anche il contrario, tutto è il contrario di tutto, però ci sono dei thailandesi che calciano con il piede giù, e a volte i ragazzi mi dicono ma perché lui lo fa così? Perché lui lo fa così e ha 300 match e così è diventato un campione, per cui è giusto che continui a farlo così. Per cui poi, ripeto, alla fine quello che conta è se tu col piede giù porti un calcio efficace che arriva ed è forte, continua così. Però adesso vediamo la tecnica anche da un punto di vista estetico, perché appunto se partite da zero è bene che iniziate guardando una tecnica. Ok, stop. Allora, io non approfondisco di più perché, ripeto, ci sono già tanti video in merito. Adesso vi faccio vedere il calcio sinistro, ma sul calcio non approfondisco di più per quello che vi ho detto. Quello che avete visto è un bel calcio, Desi ha un bel calcio tecnico, poi lei ha anche la fortuna che il suo calcio è efficace, magari ha un po' di problemi sulla distanza, che ci stiamo lavorando, lei ha un calcio molto forte, quindi per farvi un esempio del fatto che tutto è il contrario di tutto, il suo calcio, che è molto forte e va
vedete che lo porta molto dentro. Se dovessimo preparare per esempio un campionato del mondo amatoriale, lei è campionessa del mondo amatoriale, quindi ha già vinto il mondiale amatoriale, dovessimo rifarlo, quando lo abbiamo fatto, lo prepariamo in maniera diversa il calcio, quindi magari non entriamo più dentro, non facciamo più quel lavoro, adesso ve lo faccio vedere da lei, ma facciamo un lavoro solo di velocità, solo da arrivare a toccare, perché nell'amatoriale, avendo il corpetto, o comunque considerando solo i punti, non considerando come nella Muay Thai l'efficacia, nella Muay Thai se io al quarto round porto un calcio che l'avversario perde il fiato e magari è evidente che è in debito di ossigeno, con quel calcio è andato in debito di ossigeno, ho svoltato il match, non importa quanti ne avevo portati, ho svoltato, perché è uno scoring diverso, mentre nell'amatoriale punto a punto non è importante, non spreco tanta potenza, che poi è anche benzina, cioè anche energia che ho nelle mie riserve del corpo, ma cerco di portare con la stessa energia più colpi per fare più punti. Adesso vi faccio vedere quest'altro calcio, tanto per chiarire che a secondo della tattica, dell'obiettivo che si ha e dell'atleta, bisogna cucire l'allenamento addosso a quell'atleta e al tipo di obiettivo che si ha, quindi al tipo di match che si ha. Sei qua? Sei qua, Song Khan? Ah. Sei qua, Song Khan? Dos veces sei qua. Venga. Ui. No me entero con él. Ah, Hakan, Papa, leo. Nó sai quá. Sai quá luôn. Nó sai quá. Thu. Vâng. Thu. Ok, grazie. Avete visto calci più veloci, poi il cambio, sai qua, il calcio sinistro e destro, qui l'abbiamo lavorato molto più in velocità, quindi il calcio non è andato dentro come i primi che avete visto, ma abbiamo più lavorato sulla velocità, come abbiamo detto, per esempio per preparare un match amatoriale, ma anche per un match pro, dove so che io, paragonato alla mia avversaria, non ho pari potenza, lei è più potente, la thailandese è più potente, l'avversario è più potente, quindi cosa devo fare? Lavoro per i punti, cioè cosa devo fare? Se ho fatto la strategia di lavorare per i punti, cercherò di portare più calci a segno, quindi in questo caso non prediligo, non alleno più tanto il fatto di arrivare dentro, ma di arrivare a segno, quindi porto un calcio più veloce. Avete visto per esempio, è venuto fuori, bello della diretta, che Daisy è andata a vuoto in alcuni calci, quindi ve l'ho detto prima, con lei stiamo lavorando proprio per questo. Lei ha bisogno che se l'avversario si muove tanto, lei fa difficoltà a trovare, a calcolare la distanza, e quindi sbaglia i tempi perché non riesce a trovare la distanza. Avete visto che l'allenatore non era tanto sincronizzato con lei e lei ha fatto fatica. Questa è una cosa su cui dobbiamo lavorare, quindi se anche lei ha un calcio potentissimo, e vi assicuro che ce l'ha, per essere una donna ha una legnata pazzesca, ma non arriva a segno, che cosa abbiamo concluso noi? Abbiamo fatto un bel calcio, abbiamo messo su un bel calcio esteticamente bello da vedere, efficace, molto forte, ma se non arriva a segno poi siamo punto a capo, per cui ci sono tante cose, non possiamo fermarci a fare dei tutorial dove diciamo come fare il calcio, perché poi magari è bello da vedere ma non è forte o non arriva, quindi ci sono tante cose. Adesso vediamo il calcio sinistro. Allora adesso passiamo al calcio sinistro, vediamo il calcio sinistro. Sul calcio sinistro, come vedrete, fa lo Swift.
Adesso fammelo con cambio di guardia normale, sin Swift. Vai. Knack, knack. Regresa a fare con lo Swift. Swift, Swift. Vedete che quando fa lo Swift è più veloce il calcio, ma non è forte. Quando fa il cambio guardia normale è più forte. Quando fa il cambio guardia lento. Quindi anche qui i thailandesi fanno il cambio guardia, fanno lo Swift veloce e calciano, è anche forte, ma non è detto che sia una cosa buona per tutti. Magari per il Falang che non riesce a essere così veloce nel cambio guardia e quindi si vede, magari è meglio fare un passo più lento ed avere il calcio più forte. Nak mai? Mai nak, eh? Vai, vai, na. Allora, grazie a Daisy per la collaborazione, per averci fatto vedere il calcio medio. Muchas gracias. Sawadee Cup, Kopun Cup, tu Krumu, eh? Krumu, what you say to Italian people? สวัสดีครับคุณหมู Me? โนมิเกีย No minchia. When no minchia. Ok. Grazie, Kopun Cup. Eccoci qua di nuovo. Cosa abbiamo visto nel calcio sinistro, no? Calcio sinistro, avete visto che per portare il calcio sinistro con forza, mi metto qua perché oggi fa un caldo, ragazzi. Calcio sinistro con forza bisogna tassativamente fare il cambio guardia, perché sul calcio destro, adesso parlo di guardia normale, per i mancini ovviamente il contrario, sul calcio sinistro bisogna fare il cambio guardia per portare il calcio dietro e quindi avere il movimento dell'anca, il movimento del bacino che fa sì che... E quindi qui capite cosa dicevo prima, il calcio non è portato dalla gamba ma portato dal bacino, come la mazza da baseball non è la mazza che si muove ma sono le mani, quindi la parte centrale, immaginate che la mazza è la vostra gamba e quindi è la parte centrale, quindi il vostro corpo, la parte centrale del corpo, addominali, glutei e muscoli della schiena che muovono, quindi la torsione fa sì che il calcio acquisisca forza e all'impatto sprigioni questa potenza sul corpo dell'avversario. E quindi per questo il cambio guardia è fondamentale. Lo Swift, che tutti dicono lo Swift, bisogna fare lo Swift perché i thailandesi fanno lo Swift. Anche qui tutto il contrario di tutto, non è vero. Se con lo Swift avete un buon calcio, quindi se dobbiamo essere veloci e abbiamo un bello Swift veloce, perfetto, ci sta, facciamo lo Swift. Ma se vedo che avete uno Swift lento, oppure facendo lo Swift il calcio diventa meno forte, allora bisogna vedere cosa allenare, se allenare lo Swift a migliorare lo Swift, oppure semplicemente scegliere, che è una cosa che io spesso faccio con il Falang, perché il Falang quando fa lo Swift il thailandese normalmente lo vede, che è perché ha più occhio, gli mette un tip e lo fa volare. E l'avrete visto in tanti video che provano a mettere il calcio, il thailandese mette il tip e lo fa e gli toglie l'equilibrio. Quindi cosa dico? Facendo un passo lento, l'occhio del thailandese non è abituato, non vede il passo lento, quindi non si spaventa, non si preoccupa del passo lento, lascia calciare. Se poi il calcio quando arriva è forte, è meglio, perché se il passo è lento si aspetta un calcio poco forte, invece è forte. Questa è una puttanata che vi ho raccontato così per fare un esempio, ecco. Ma fare un esempio per dirvi che e quindi per venire al dunque, che non farò altri video tecnici perché sono pigro. Sì, è vero, perché sono pigro, ma anche perché io sono un po' contrario a dei video, perché il video tecnico bisogna farlo sul ragazzo, cioè bisogna sapere chi abbiamo di fronte, quali sono gli obiettivi e poi costruirci sopra, sempre perché la finalità ultima è sempre l'efficacia. Il calcio deve arrivare e deve essere forte. Allora, se ci sono dei commenti, delle critiche, degli spunti riflessivi, fatelo, scrivete nei commenti, appunto, e fate i bravi, iscrivetevi al canale perché ancora c'ho veramente una cosa schifosa, non sono neanche arrivato ad avere 1 milione di iscritti magari, e vabbè dai, lo so che chi mi segue
vuole video di qualità e quindi non dando le ricette già precotte, appunto ho meno gente che mi segue, ma voglio dire, questo non mi interessa, non va bene, però se vi piacciono mettete il like, iscrivetevi, fate i bravi, viva la Muay Thai, ciao!